Buongiorno da Sicilia 24, questi i titoli di oggi. Non aveva più le forze per continuare a vivere. In una lettera la donna che ieri a Corleone ha ucciso la figlia disabile subito si è tolta la vita, ha lasciato scritte le sue ultime parole: chiedo scusa a tutti. Pallavoliste svengono durante una partita a Zafferana nel Catanese, i malori probabilmente collegati ad esalazioni di monossido di carbonio per il cattivo funzionamento dell'impianto di riscaldamento, in 8 finiti in camera iperbarica all'ospedale Cannizzaro. Palermo fanno saltare uno sportello postamat allo Zen, ma il colpo fallisce, scattato l'allarme, i banditi fuggono, fragorosa l'esplosione, ma dal quartiere nessuna segnalazione. Agrigento, nuova imponente dispersione d'acqua dal serbatoio della Rupe Atenea e polemica tra le società di servizio idrico, indignati i cittadini. Messina, 10.000 gli universitari fuori sede, poco più di 300 le camere disponibili nelle residenze dedicate. La chiusura da anni dell'ex casa dello studente ha acuito una situazione difficile. Apre i battenti a Catania, il più grande parco a tema natalizio del Sud Italia, con Christmas Town, luci accese alle ciminiere dopo il devastante incendio che ha distrutto il tetto della struttura centrale. Calcio, il Palermo chiamato a fare punti su un campo difficile, rosanero nel pomeriggio al Castellani contro l'Empoli. Per Inzaghi quello di oggi non è un crocevia. Serie C, il Catania col pensiero, la prossima gara esterna a Potenza, obiettivo chiudere l'anno in testa. Pareggio con rimpianti per Siracusa al De Simone, il Trapani gioca oggi pomeriggio a Salerno. Ben trovati e buona domenica a tutti voi. Si è scusata per il gesto, ma non aveva più le forze per continuare a vivere. Lucia, la donna che ieri nel Palermitano a Corleone ha ucciso la figlia disabile e poi si è tolta la vita, ha lasciato le sue ultime disperate parole. Marco Gullà. Sono stanca, ho paura, amore mio ci manchi troppo. È uno degli appunti che Lucia Pecoraro aveva in casa e che sono stati trovati dai carabinieri. Corleone sconvolta dalla tragedia che ieri ha segnato il paese in provincia di Palermo. La madre che uccide la figlia disabile, che poi si suicida, ha strangolato Giuseppina, ha deciso anche per lei, poi è salita al piano di sopra e si è impiccata. La tragedia della disperazione, entrambe erano rimaste sole da pochi mesi dopo la morte del marito. Eccoli in questa foto mentre festeggiavano un evento, uniti. La donna anziana non avrebbe retto, dicono molte delle persone che la conoscevano, e come emergerebbe anche da alcune lettere ritrovate in casa con riflessioni sulla vita che conduceva al peso di dover gestire la figlia, soprattutto dopo la morte del marito. La figlia aveva anche smesso di camminare, l'ultima cosa che sono riusciti a fare insieme è stato un viaggio parrocchiale a Pompei. Al ritorno le sue condizioni di salute si sono aggravate e forse anche per questo Lucia è crollata. In un altro appunto, ritrovato dalle forze dell'ordine, la donna si scusava per il gesto che stava compiendo. Chiedo scusa a tutti, soprattutto a te, amore mio. Malori da monossido di carbonio e tanta paura durante una gara di pallavolo disputata a Zafferana nel Catanese. 8 persone, tra cui 6 atlete del Milazzo, sono finite in camera iperbarica all'ospedale Cannizzaro di Catania. Probabile il cattivo funzionamento dell'impianto di riscaldamento. È andato a Zafferana per noi Tonino De Mana. Ore 18:40, Maria Laura Panetta si accascia al suolo e perde conoscenza. Il suo malore pone fine alla gara tra ASD Zafferana e Milazzo Volley e probabilmente salva tutti da conseguenze peggiori, anche dalla morte. È il monossido di carbonio a mandare in ospedale 15 persone, per 8 delle quali è stato necessario l'utilizzo della camera iperbarica presso il Cannizzaro di Catania. Accertamenti, cure ed ossigenoterapia, poi le dimissioni, ma il rischio è stato davvero elevato. Il monossido di carbonio è un gas inodore, incolore e insapore che può essere letale, pertanto la prevenzione deve essere principio fondamentale per evitare che ciò si verifichi. Ad intossicare atlete, arbitro e spettatori è stato, come detto, il monossido di carbonio, colpa probabilmente del cattivo funzionamento dell'impianto di riscaldamento che qualcuno avrebbe messo in funzione azionando l'interruttore da questo pannello. In quel momento la squadra ospite, il Milazzo, era nella porzione di campo più vicina al bocchettone. In mattinata, nuovo sopralluogo dei vigili del fuoco che hanno chiesto informazioni al sindaco di Zafferana Russo, ancora sconvolto per l'accaduto. Certo c'è qualcosa che non ha funzionato, è stato sollevato l'interruttore dell'impianto di reazione e da questo è nato il problema.
È un impianto che comunque era nuovo. Sì, l'impianto è nuovo, da pochi mesi aveva ottenuto l'autorizzazione necessaria da parte della Federazione Pallavolo per lo svolgimento della partita. Non le manda a dire Nico Caragliano, dirigente del Volley Milazzo. È successo e non doveva e non deve più succedere una cosa del genere assolutamente. Siamo arrabbiati, siamo incazzati, l'amarezza resta ancora di più in quanto non abbiamo ricevuto una chiamata ad oggi di solidarietà della squadra locale e nemmeno da qualche componente dell'amministrazione comunale. Sulla vicenda è stata aperta un'inchiesta. Andiamo a Palermo, dove una banda di malviventi ha tentato di far esplodere un bancomat delle poste allo Zen. Il colpo però è fallito. Sentiamo i dettagli nel servizio. Luca Ciliberti. Una banda di ladri ha cercato di scassinare il postamat allo Zen in via Gino Zappa a Palermo. Utilizzando dell'esplosivo, i ladri volevano far saltare in aria lo sportello bancomat dell'ufficio postale, un assalto in piena regola che ha lasciato solo devastazione perché il sistema di sicurezza della banca ha retto e i criminali sono stati costretti a fuggire. L'esplosione è stata così potente da scagliare detriti, pezzi di lamiere e plastica in un raggio di 10-15 metri. Nonostante il fragore che ha svegliato l'intero quartiere, nessuno ha chiamato il 112. Secondo una prima ricostruzione degli agenti del commissariato di San Lorenzo, i ladri avrebbero prima preso a mazzate la struttura esterna del postamat per creare una fessura, poi vi hanno inserito un ordigno artigianale. Una volta acceso l'innesco e raggiunta una distanza di sicurezza, i ladri poi hanno provocato la deflagrazione. Tuttavia la cassetta di sicurezza interna, che custodiva il denaro contante, ha resistito all'urto mandando in fumo i piani della banda. Si ipotizza che i malviventi abbiano tentato di svaligiare anche un'attività di ristorazione della zona. Anche in questo caso però il colpo è fallito grazie all'attivazione del sistema nebbiogeno del locale, che ha costretto i criminali a desistere e a scappare ancora una volta. Ancora a Palermo i carabinieri hanno bloccato e denunciato a Brancaccio un pregiudicato di 28 anni che senza un motivo apparente ha prima aggredito dei passanti, danneggiando alcuni veicoli in sosta, per poi colpire con una catena di ferro un 81enne e irrompere infine in una scuola interrompendo le lezioni. Andiamo ad Agrigento, capitale della cultura. Dalle nostre immagini, quelle che vi mostriamo da alcuni giorni, in particolare ieri e oggi, purtroppo capitale della perdita d'acqua. C'è un nuovo video che mostra un fiume che esce dal serbatoio della Rupea Atenea ed è polemica. Davide Sardo. Agrigento, capitale italiana della cultura, ma ormai rischia di diventare la capitale della perdita d'acqua. L'ennesimo sversamento dal serbatoio della Rupea Atenea, un vero torrente che scendeva a cascata, ha fatto indignare i cittadini di una città già assetata. Il video, diventato virale, mostra migliaia di litri sprecati in pochi istanti. AICA attribuisce il disservizio all'aumento improvviso della portata da parte di Siciliacque, salita da 140 a 160 litri al secondo senza preavviso. Una spiegazione tecnica che però non convince gli ambientalisti. Non si tratta di un caso sporadico, ma di una dispersione che sull'intera rete raggiunge il 60%. Quello che si continua a non fare, che noi chiediamo di fare, è l'investimento sulle manutenzioni ordinarie e straordinarie e sulla riduzione di sprechi, abusi e usi impropri. E a livello regionale, l'abbiamo chiesto col nostro forum, chiediamo di fare investimenti che servano e non, ad esempio, come quelli sui dissalatori milionari, per poi realizzare un'acqua che costa 30 volte in più e che viene dispersa al 60% dalle reti. AICA intanto ammette il ritardo dell'addetto alla sorveglianza, ora sotto procedimento disciplinare, e annuncia verifiche interne e correttivi. Resta l'immagine amara. Nella città che celebra la cultura, l'acqua continua ad andare perduta. Il ponte dell'Immacolata che stiamo vivendo, tra mercatini di Natale, passeggiate in centro. I turisti ci sono, ma in realtà non c'è nessun vero e proprio boom. L'occupazione delle camere è al 60%, dunque al di sotto della media nazionale. Francesco Aloi. Stiamo vivendo già l'atmosfera del Natale e infatti siamo qui in giro. Nel ponte dell'Immacolata si passeggia nei mercatini di Natale. L'occasione anche per ricongiungersi alla famiglia, soprattutto quando si lavora tanto durante la settimana. Le vie del centro sono affollate da residenti e turisti. Questa è Ortigia, Siracusa. Loro arrivano da Genova. Speravamo in delle belle giornate
le abbiamo avute. Le abbiamo avute, poi il fascino della Sicilia è irresistibile. Vengo da Venezia e sono venuta qui per godermi il ponte, quindi in un posto meraviglioso. In Sicilia 3 giorni, sabato, domenica e lunedì, veniamo dal nord. Novara esattamente. Secondo Confesercenti Sicilia, nelle strutture ricettive c'è un'occupazione che sfiora il 60%, un dato però più basso rispetto alla media nazionale, che raggiunge il 72%. Turisti o no, chi pensava di andare sull'Etna per sciare è rimasto deluso, dovrà aspettare ancora un po'. Qui siamo a 1800 metri, Monte Conca. Abbiamo uno zero termico piuttosto alto, quindi sta nevicando sopra quota 2200 metri, quindi le piste attualmente non sono servite da un innevamento sufficiente che chiaramente non permette l'apertura degli impianti. Si spera in condizioni migliori magari a metà mese. Ma il meteo è instabile un po' ovunque, tra sole, nuvole e pioggia. E nonostante tutto, anche con il panettone in bella vista, c'è chi mangia ancora il gelato. È buono il gelato, cioè è la cosa che mangio sempre quando esco. Chi resta a casa invece ne approfitta per fare albero e presepe, perché il Natale è alle porte. Italiani sempre più poveri. Secondo il rapporto Istat, il potere d'acquisto è sceso all'8,8%, stipendi più bassi di 831 euro. L'Italia è l'unico paese europeo in cui il salario è il più basso di 30 anni fa. Ma sentiamo Desiree Ferlito. Oggi si è poveri lavorando, a dichiararlo il segretario della CGIL Landini, commentando il rapporto dell'Istat sull'economia italiana. È l'Istat che ci conferma che la politica economica di questo nostro paese è completamente sbagliata. Le retribuzioni nel 2025 cresceranno più dell'inflazione, ma per recuperare il potere d'acquisto perso con la crescita dei prezzi registrata dopo la pandemia ci vorrà ancora molto tempo. Tutto questo non è accettabile, questo significa che stanno crescendo sempre di più le povertà, questo significa che sempre di più la nostra economia si sta indebolendo. Secondo l'Istat a settembre i salari reali erano ancora di 8,8 punti inferiori a quelli di gennaio 2021. A confermarlo anche il rapporto appena pubblicato dalla Fondazione Di Vittorio, secondo il quale tra il 2021 e il 2024 i salari medi del settore privato hanno perso nel complesso quasi 6.400 euro di potere d'acquisto. Il PIL resta in piedi grazie alla domanda interna sostenuta dai consumi del PNRR e gli investimenti rimarranno la spinta principale. Non fosse stata per il PNRR avremmo un'economia a crescita zero, così come a seguito delle politiche fiscali completamente sbagliate il potere d'acquisto di salari, stipendi e pensioni è diminuito negli ultimi anni di oltre l'8%. Ma la crisi dei salari resta pesante. In Italia sono diminuiti di 831 euro, è l'unico paese europeo in cui il salario medio reale è più basso di 30 anni fa. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e poi torneremo per parlarvi della crisi dei posti letto per gli universitari fuori sede a Messina. A tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, andiamo a Messina dove le associazioni degli universitari e degli inquilini denunciano la grave carenza di posti letto per gli studenti fuori sede. Francesco Triolo. Posto letto cercasi, a Messina è quasi un sogno, 10.000 gli studenti fuori sede, poco più di 300 le camere disponibili nelle residenze universitarie. La chiusura ormai da anni dell'ex casa dello studente di via Cesare Battisti ha acuito una condizione già di per sé difficile, ma non è la sola. Purtroppo ci sono troppe strutture pubbliche ancora chiuse, siamo all'ex Riviera con 8 milioni di spese di lavori ed è chiusa, 11 milioni stanziati per la casa dello studente ed è chiusa, soldi stanziati per il residence Gravitelli ed è ancora chiusa. A fronte di 10.000 studenti fuori sede abbiamo soltanto 300 posti letto, quindi gli studenti si riversano sul mercato privato. In Consiglio Comunale nei giorni scorsi è stato dato l'ok alla costruzione solo per uno degli studentati già finanziati dal Ministero dell'Università e della Ricerca con fondi PNRR, il progetto Policlinico che prevede 504 posti a Ministrale. Questo sicuramente va a vantaggio dei privati, i privati che speculano sulla pelle degli studenti e delle studentesse, privati che fanno pagare una camera anche molto più di quanto quella camera in realtà Possiamo veramente... dire quanto?
Sostanzialmente negli ultimi anni si è passato dal pagare un 220-230 euro per una stanza singola a 270 euro con il fenomeno del caraffitti. E poi c'è anche un altro aspetto più volte denunciato dalle associazioni degli studenti, quello dei contratti di affitto non regolari. Scrivono in un contratto una tariffa più bassa per poi in nero percepire molto di più. Cambiamo decisamente argomento perché a Catania si respira aria di Natale con il Christmas Town che ha aperto i battenti proprio nel luogo, le ciminiere, colpito dal devastante incendio di qualche tempo fa. Ma sentiamo e vediamo Eva Spampinato. Bellissimo, divertentissimo! Ma allora non è solo per bambini? No, assolutamente! A Catania è esploso il Natale. Elfi, musicisti, colori, giocattoli, tutto a dimensione reale. Come entrare dentro un film di Natale dove i protagonisti diventano loro, i bambini, ma anche i genitori. Ogni anno c'è un vestito diverso. Lei si presta. Anche perché, o mi presto, quindi non posso fare altro. Come nelle più classiche favole natalizie, anche per Christmas Town c'è il lieto fine e lo scheletro di ciò che rimane dopo il devastante incendio che ha colpito il tetto del grande teatro interno delle ciminiere rimane in secondo piano, dietro le luci, dietro l'antica giostra dei cavalli, dietro l'enorme albero dei canti di Natale. Tra musical e spettacoli di magia nei teatri, acrobazie quotidiane, parate, il villaggio promette emozioni a ogni angolo e per visitarlo i pullman arrivano da tutta la Sicilia e non solo. Da dove arrivate? Da Vittoria. Da Favara. Da Modica. Siamo venuti con il pullman, con altri amici. Siamo venuti ieri pomeriggio. Abbiamo dormito qua per un po', vanno via tutti i pensieri. Catania punta così a diventare la capitale del turismo natalizio del sud Italia, offrendo un mese intero di atmosfera, luci e ricordi destinati a durare. Tra le novità più amate la casa del Grinch, che incuriosisce tantissimo i bambini. Tutti in fila sul corso Jingle Bell in attesa di entrare in casa di Babbo Natale con un occhio al cielo sperando che non piova. I bimbi sono intenti a scrivere la letterina a Babbo Natale. Sì, ne approfittiamo di questa situazione, di questo bell'ambiente per scrivere quello che è il desiderio dell'anno. Signor Babbo, qual è lo slogan di quest'anno del Christmas Town? È sempre quello. Oh, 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 oh! E buon Natale a tutti! E ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa, poi il calcio. Cominceremo con il Palermo, a tra poco. Siamo al calcio, Palermo in campo, oggi pomeriggio il Castellani contro l'Empoli per Pippo Inzaghi, quello di oggi comunque non è un crocevia. Marco Gullà. C'è Gomez ma non Giasi tra i convocati di Pippo Inzaghi per la partita di oggi pomeriggio al Castellani contro l'Empoli. Il Palermo dopo la vittoria sulla Carrarese è chiamato a fare punti in un campo difficile contro l'ex Alessio Dionisi. Inzaghi non vuol sentire parlare però di crocevia. Basta crocevia, se no ogni volta noi mettiamo sempre dei crocevia, noi dobbiamo creare una base, una solidità, basta crocevia, partita della svolta. Domani comunque vada, ci sarà la prossima, ci sarà da lavorare, rimboccarsi le maniche. Io ho già detto, voglio portare questo Palermo dove merita, quando ce lo meriteremo e soprattutto voglio andarci e non tornare indietro. Per cui adesso cominciamo a parlare di altre cose, di costruzione di una squadra, di un'anima, di una squadra che un domani, quando raggiungerà il proprio sogno, potrà mantenerlo. 3-4-2-1 per Inzaghi, probabile formazione: Joronen tra i pali, Beresischi, Bagni e Ceccaroni in difesa, Pierozzi, Segre, Ranocchia e Augello a centrocampo, poi Palumbo e Vasic sulla tre quarti alle spalle di Poyampalo. Al Castellani si inizia alle 17:15. E il Catania, siamo alla Serie C, guarda già la prossima partita e alla chiusura dell'anno solare, con l'obiettivo di cominciare il 2026 e poi di affrontare il mercato di gennaio ancora da capolista. Marco Carli.
2 giorni di riposo dopo il defaticante di sabato e dopo i 3 punti di venerdì. Il piano l'ha evidenziato Toscano prima della partita col Crotone e l'ha ribadito dopo. Chiudere l'anno in testa non è l'obiettivo finale, ma per usare una terminologia ciclistica, un traguardo volante che resta significativo a metà del percorso. Per arrivare primo al Giro di Boa, il Catania deve superare 2 tappe, la prima in trasferta sul campo del Potenza, la seconda in casa con l'Atalanta Under 23. La concentrazione è tutta sui lucani. La ripresa degli allenamenti è fissata per martedì con giocatori come Martic che potrebbero ritornare presto a disposizione dopo il rientro importante di Raimo. La partita col Crotone ha aumentato la convinzione. Di fronte a una reale emergenza con 7 giocatori indisponibili, il Catania ha saputo non solo vincere, ma dare un evidente segnale di compattezza e anche di bel gioco in talune fasi. Dicembre è cominciato bene. Squadra, società e tifosi vogliono che si concluda al meglio. Poi ci sarà il mercato. Bruzzaniti del Pineto è un nome dopo l'infortunio di Ciccerelli, piace a molti e il costo del cartellino non è un dettaglio. Manzi e Rocchi sono opzioni per la difesa in mezzo ad altre. E poi c'è l'attesa per capire se l'entourage di Jimenez sposerà il progetto del Catania anche in proiezione futura. Temi importanti, ma intanto c'è da tagliare per primi il traguardo volante. Prima tappa, Potenza. E siamo alle altre squadre di Serie C, alle altre siciliane di Serie C. È finita 2-2, ma con tanti rimpianti per il Siracusa al De Simone contro il Foggia, mentre il Trapani gioca oggi pomeriggio a Salerno. Sergio Colosi. Al Siracusa non è riuscita l'operazione sorpasso in coda alla classifica nello spareggio salvezza del De Simone contro il Foggia, prova generosa degli azzurri condizionata da episodi negativi, distrazioni e decisioni arbitrali. Padroni di casa in vantaggio con la deviazione di Contini sul tiro di Parigini con ripartenza di Limonelli. Pareggio su rigore di Garofalo e Siracusa in 10 per il rosso al difensore Bonacchi per un contatto irregolare su Fossati. 2-1 firmato da Racing Ba con un'altra revisione all'FVS e i precedenti cartellini rossi per le legittime proteste di Turati e il vice Spinelli. Nella ripresa ancora tanto cuore e sofferenza per il Siracusa, con l'uomo in meno per quasi tutta la gara, ma vicino al gol della sicurezza con Frosali e poi beffato al 7° minuto di recupero da una punizione di D'Amico per Garofalo, autore di una doppietta per il definitivo 2-2. Il pari lascia rimpianti, la prestazione è il punto di partenza delle prossime giornate, aspettando rinforzi mirati e funzionali. Per il Trapani dalle 14:30 alla Rechi c'è la Salernitana con una sola vittoria in 5 giornate. In crisi anche la squadra di Aronica per l'extracampo con un'altra possibile penalizzazione di 8 punti. Sappiamo le difficoltà della partita, ci siamo preparati bene. Conosciamo a fondo quelle che sono le migliori qualità della Salernitana e quindi sappiamo che ci aspetta una partita difficile sotto tutti i punti di vista. Ecco. Detto questo, abbiamo approfittato un po' del periodo positivo, di quelli che sono stati i risultati positivi che hanno caratterizzato l'ultimo periodo e quindi abbiamo lavorato sul migliorarci. Tra gli infortunati recuperati Di Noia e Fischnaller. Era l'ultimo servizio di oggi, è tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, vi auguro ancora una buona domenica e vi ricordo il prossimo appuntamento con il nostro telegiornale alle ore 19.